Una proposta all'avanguardia che sostanzialmente punta alla persona, quindi alla presa in carico della persona, una riabilitazione fatta a 360 gradi, dove viene valorizzato ovviamente il lavoro che fa il nostro personale, che ringrazio sempre perché sono bravissimi, con prestazioni e risposte veloci, e poi viene valorizzata soprattutto la presa in carico della persona nel momento in cui questa presa in carico è molto più veloce, molto più sicura, perché la persona può fare una riabilitazione che rispetto al passato è molto più breve, perché la fa in sicurezza grazie alla tecnologia, grazie all'intelligenza artificiale. Credo che il malato recupera sicuramente con la fisioterapia e con queste tecnologie, ma recupera anche molto con l'aspetto umano che ci mettono gli operatori. Noi abbiamo degli operatori che sono molto empatici, che riescono veramente a trasmettere una forza d'animo a chi effettivamente ha bisogno, e quindi ha bisogno di recuperare, ha bisogno di tornare all'interno del tessuto sociale. Lo fanno veramente accompagnandolo nel vero senso della parola, e questo credo sia la vera eccellenza di questa sanità, e in particolare sanità trevigiana. Siamo la prima ULSS del Sistema Sanitario Nazionale a dotarsi di una tecnologia robotica di avanguardia che ha la caratteristica di mettere in sicurezza il paziente dal rischio di cadute. Quindi è un sistema che non vincola il paziente a dei movimenti rigidi, stereotipati. Il paziente non è attaccato a un braccio meccanico, un braccio robotico oppure a un esoscheletro, ma è libero di muoversi nello spazio. Infatti Smart Gravity 3D significa gestione intelligente della forza di gravità, ma nello spazio, nei 3 piani dello spazio. Quando un paziente, una persona perde la capacità di mantenere l'equilibrio e di stare in piedi, chiaramente la riabilitazione deve procedere con molta cautela per il rischio di cadute. Quando noi abbiamo la possibilità di togliere il rischio di cadere, torna la fiducia, e quindi abbiamo la possibilità di proporre degli esercizi più sfidanti più precocemente. Quindi innovazione all'interno di un hub che contiene molte tecnologie che si integrano e che si integrano anche poi con il trattamento al domicilio, con la teleriabilitazione. E credo che sia anche importante sottolineare però che introdurre apparecchiature di questo tipo in riabilitazione non è soltanto comprare una macchina, c'è tutto un percorso che deve essere fatto, un percorso di formazione, che è una formazione non solo tecnica ma anche proprio di percorso, quindi cambia il servizio che offriamo ai pazienti, ma cambia anche il modo in cui il percorso riabilitativo si dipane, quindi è necessaria una continua formazione anche proprio per capire come queste tecnologie modificano il rapporto tra riabilitatore e riabilitato e quali scenari poi si aprono completamente fino in fondo, perché veramente togliendo tutti questi elementi di disturbo al percorso riabilitativo le possibilità che si aprono sono moltissime, quindi siamo davvero fieri di aprire un po' questo filone. Un'apparecchiatura come questa è diffusa in varie parti del mondo, ma in Italia ce ne sono soltanto 3 e questa è la prima nel Sistema Sanitario Nazionale, quindi in una visione appunto di futuro, di innovazione, con tutta la responsabilità che questo comporti, di cui siamo consapevoli.